«Vorrei avere l'amore eterno». Si guardava allo specchio, ma non si sentiva abbastanza. Faceva qualcosa di meravigliosamente unico, ma non si sentiva all'altezza. Volgeva lo sguardo verso il futuro, ma non ci trovava nulla di buono. Metteva la sua felicità in carezze, che invece tagliavano il suo volto. Cercava con forza abbracci sinceri, ma solo morse schiacciavano il suo petto. Un volto illuminato era coperto dalle ombre, eppure sorrideva celando ai miei occhi quello che in realtà sentiva. Ma il mio cuore, il mio cuore sapeva che dietro a tutto questo si nascondeva qualcosa di meraviglioso. Così provai a far riflettere il suo volto nello specchio dei miei occhi, ad avvicinarmi lentamente, facendo sentire importante il suo cuore, ad indicare la strada giusta che avrebbe percorso per arrivare trionfante verso il futuro. Indossai guanti di seta per accarezzare il suo volto, ed infine allungai le mie braccia fino a raggiungere il suo corpo, avvolgendo la sua anima in un abbraccio senza confini, amando ogni suo difetto, innamorandomi semplicemente.